Ciao, benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi parlo del make-up che sta bene a tutti. Quindi prendete appunti perché i prodotti che vedrete e le tecniche che vi mostrerò diventeranno i vostri indispensabili. Quando non sapete come truccarvi, quando avete un evento ma non sapete bene il tema, quando dovete truccarvi ma non avete ancora deciso un outfit, questo look ci sarà per voi. Salvate questo video, guardatelo tutto, fatemi sapere qual è la vostra tecnica o prodotto preferito e noi iniziamo subito con il tutorial. Inizio subito preparando il viso con il primer Touche Éclat Blur di Yves Saint Laurent. Questo è un primer che poso per un attimo nel periodo estivo perché è molto siliconico, però riprendo allegramente nel periodo invernale e lo trovo un primer universale perché appunto vi permette di uniformare l'incarnato andando a riempire i pori, facendo in modo che i prodotti che applicate poi dopo stiano al loro posto per molte ore. Per il fondotinta invece andiamo a fare una combo, quindi utilizzo il Dior Forever che è un prodotto opaco e molto coprente, unito al Fitting Balancing Foundation che invece è un fondotinta, questo è di Florasis, ed è un fondotinta idratante e sicuramente con una coprenza un pochino più bassa. In questo modo andiamo a creare una texture che può andare bene per qualsiasi tipo di pelle su per giù, ok? Poi se avete una pelle molto più tendente al secco, magari vista meglio questo fondotinta, se avete una pelle estremamente grassa andate solo con questo. E lo applico con questo pennello che adoro, per il fondotinta questo qua, è di Luvia, ve lo lascio giù, insomma fa parte di un set. Sul mio naso, che è una zona particolarmente grassa, vado soltanto con il fondo di Dior. Come potete vedere non ha coperto tutto, è un effetto di pelle omogenea, ma ci sono sicuramente delle imperfezioni visibili e io trovo che sia un effetto che è abbastanza universale, ok? Se ovviamente volete andare poi a coprire di più, potete sempre farlo dopo con il correttore o magari aggiungere un po' più del fondotinta coprente, quello di Dior o qualsiasi altro fondo coprente preferite. Adesso andiamo con il correttore. Sempre di Dior io vi consiglio sicuramente il Backstage. È idratante ma non troppo, coprente ma non troppo, ha un effetto molto naturale. Le colorazioni di Dior sono impeccabili, io lo sto cercando anche nella colorazione 1C che è un pelo più chiaro di questo e trovo sempre sold out perché appunto fanno le colorazioni rosate molto bene. Sapete, insomma, se mi conoscete la mia difficoltà nel trovare dei toni rosati. Ecco, Dior è sicuramente, anche per quanto riguarda i fondotinta, un ottimo brand da questo punto di vista. Allora vado sul contorno occhi e anche su qualche brufolino che ancora ho in vista. E lo sfumo sempre con un pennello di Luvia che è diciamo quasi la versione mini di quello che abbiamo usato in precedenza. Ecco, vedete quanto è naturale. Ed è molto importante anche la colorazione perché se scegliete la colorazione giusta per la vostra tipologia di occhiaia, non vi serve neanche che il fondotinta sia super coprente perché già il colore va ad aiutarvi a minimizzare l'imperfezione. Come vedete non fa assolutamente spessore. Adesso vado ad aggiungere un tocco di luce con il Vanilla di NARS, che è appunto una colorazione per me abbastanza chiara da poter utilizzare come illuminante. Non ha glitter ovviamente, semplicemente anche qua una questione di colore, ok? Andare a creare delle zone un pochino più chiare per far sì che sembriamo più riposate e che abbiamo anche una maggiore tridimensionalità sul nostro viso, il che lo rende ovviamente più interessante, ci fa vedere meglio sia allo specchio che in foto, soprattutto abbinato al contouring che tranquilli andremo a fare tra pochissimo. Guardate cosa vi ho tirato fuori per questo video, questa è la Rimmel Stay Matte, una cipria che io amo follemente da tantissimi anni, vi consiglio sicuramente, la trovate su Amazon a 2,50 €, è un'ottima cipria opaca, non delude mai, quindi ve la consiglio, a meno che appunto non avete una pelle estremamente secca, è una cipria abbastanza universale perché sì, rende la pelle opaca ma comunque ha un effetto satinato, non è completamente effetto gesso. Sto andando soltanto al centro del viso. Tra l'altro, che ne pensate della nuova qualità video e audio? Fatemelo sapere. Se volete questo video potete guardarlo anche in 4K, così potete vedere tutti i miei
pori. Per il contouring vado con il cream bronzer di Catrice. Sapete che lo sto utilizzando tantissimo ultimamente, mi piace veramente tanto appunto. Vado con lo stesso pennello del fondotinta, tanto dopo dovrà solo essere lavato. Vedete anche qua questa colorazione, la 020, che su di me è molto naturale, ma c'è anche in altre due colorazioni se non sbaglio. Sto facendo un contouring molto morbido, che è quello che io preferisco ultimamente e che credo sia quello anche che sta meglio alla maggior parte delle persone, perché appunto non andiamo a creare ombre troppo definite, ma andiamo soltanto a dare un po' di tridimensionalità al viso, quindi andando sul contorno esterno, sotto lo zigomo, ma con ombre molto morbide, molto sfumate, ed è per questo che amo questo prodotto, perché appunto vi permette di essere molto molto morbide con il contouring. Vediamo anche, come vedete, la piega dell'occhio e andiamo anche un pelo ai lati del naso sotto la punta, così da creare un'illusione di nasino all'insù, e infine mento, vado a scurire tutta la parte sotto il mento, facendo attenzione a sfumare molto bene perché altrimenti facciamo danni. Però anche qua andiamo praticamente a definire meglio la forma del nostro viso. Perfetto, adesso prima di applicare la cipria vado con un altro prodotto in crema, questo è di Rare Beauty ed è il blush nella colorazione Love. Come vedete è un bellissimo color mattone, che qua ha una shade per me molto universale. Utilizzo lo stesso pennello di prima in modo tale che appunto abbiamo meno pennelli da lavare dopo. Mi sono resa conto che per me è meglio così, sono sicura che poi dopo li lavo subito i pennelli, altrimenti se ne ho tipo 10 da lavare, ovviamente, cioè ne ho sempre 10, ma ne avrei molti di più se non usassi questo pennello per tutti gli step del viso. Poi onestamente è uno spreco, questo è un pennello multitasking per la forma che ha, perché appunto è anche un po' tagliato in obliquo e questo vi permette di fare veramente una marea di cose. Come vedete sto costruendo il prodotto un po' alla volta ed è quello che vi consiglio di fare con questi blush di Rare Beauty, perché tendono ad essere molto pigmentati e si asciugano anche abbastanza in fretta, quindi il miglior modo secondo me è questo. Applico un pelo di blush anche sulle tempie. Provate, se non l'avete mai fatto, secondo me è una cosa che va a rendere tutto il make-up molto più omogeneo, così non vi trovate due chiazze rosse qua, ma appunto la tonalità è distribuita su tutto il vostro viso. Credo che anche qua sia qualcosa che secondo me sta bene a tutte, perché appunto chi è che vuole trovarsi questo colore insomma posizionato solo in una zona del viso? Se lo diffondete evitate l'effetto clown. Ritorno nella Stay Matte e vado questa volta su tutto il viso. Come palette occhi per questo look vado ad utilizzare la Soft Glam 2 di Anastasia Beverly Hills, che è una palettina dal prezzo contenuto, dalla qualità pazzesca. Pensate che in offerta io la pagai 25 euro, comunque costa sui 30 euro, e appunto ha tutti questi toni che potete sfruttarvi in tantissime occasioni, dai look da giorno, perché comunque ci sono dei colori opachi, ai look più da sera. Il nero è intensissimo, quindi veramente potete creare qualsiasi look vi piaccia, sui toni ovviamente del nude. Io adesso vado nel colore Incense e questo sarà il nostro colore di transizione. Guardate la pigmentazione e la sfumabilità. Io ho preso il colore e poi l'ho pulito un pochino su una velina perché volevo appunto una sfumatura soft, e questo vi permette anche di evitare sicuramente il fallout su ombretti che ve lo permettono, perché su altri non c'è speranza purtroppo, ma lo sappiamo bene su questo canale. Guardate, questa è una palette veramente che vi consiglio, perché anche se siete alle prime armi vi permette di creare delle sfumature perfette.
Con lo stesso colore vado anche alla fine della palpebra mobile, quindi andiamo a creare la classica forma V e poi il resto lo sfumo verso il centro della palpebra. Ne approfitto un attimo per ripassare le sopracciglia. Questa è un'altra matita che sto amando, è la Geisha Brows di Astra, una matita molto economica che ha sostituito davvero egregiamente la mia matita di Anastasia, che è praticamente identica, quindi anche qua ve la consiglio. Quella che utilizzo io è la Top, che si traduce in un biondo cenere molto scuro, che è praticamente il mio colore naturale delle sopracciglia. Continuiamo con gli occhi, vado a fare un mix tra questo colore qua Dreamer e Sultry, quindi due shimmer, e vado nella parte centrale dell'occhio in maniera molto leggera, quindi non voglio che il colore si veda al massimo, voglio solo un effetto un po' perlescente. Riprendo di nuovo lo stesso marrone incensa e vado anche lungo le ciglia inferiori con un pennellino più di precisione. Poi vado nel primo colore tempera, che è un bianco opaco, non proprio bianco, più che altro un avorio. Guardate che bello, molto delicato. E per finire vado in Noir, questo bellissimo nero. Ho tolto l'eccesso il più possibile dal pennello, perché voglio solo creare un'ombra, ok? Voglio solo scurire proprio l'attaccatura delle ciglia e basta. Sto sfumando un po' anche verso l'alto, ma perché adesso andiamo nel marrone di nuovo, quindi andiamo di nuovo in incenso. Utilizzo lo stesso pennello e vado a sfumare il nero. Abbiate pazienza, ma adesso riprendo il nero e scurisco solo l'attaccatura, quindi tampono un po' di nero, che comunque un po' l'ha coperto il marrone. E concludo con un po' di mascara. Questo è il Monsieur Big di Lancôme, mascara veramente fantastico e vi dura anche tanto perché non si secca, quindi lo riuscite a finire, a differenza ad esempio dell'Ash Clash di Saint Laurent, che invece non fate in tempo a finirlo perché si secca. Questo è veramente un ottimo mascara, soprattutto volumizzante, quindi non tanto allungante ma volumizzante se è quello che cercate. E adesso vado ad applicare delle ciglia finte stupende, io me ne sono innamorata, sono queste di Amazon di cui già vi avevo parlato in un altro video e oggi ve le faccio vedere all'opera. Come vedete sono più corte perché sono già half lashes, quindi non le dovete tagliare a meno che non preferite proprio farle in pezzetti più piccoli, ma queste già arrivano a un terzo dell'occhio, quindi vanno ad enfatizzare soprattutto la parte finale. Hanno la banda trasparente e sono super discrete, però fanno sicuramente la differenza. Ma vediamo insieme come applicarle. Non so se notate, ma qua davanti hanno lasciato un piccolo pezzetto di bordino trasparente, quindi lo vado a tagliare perché questi bordini poi sono quelli che possono alzarsi, ok, anche dall'altro lato. Come colla utilizzo questa di Emeda che trovate sempre su Amazon. Questa è la versione bianca che poi diventa trasparente. Io ho preso il set dove c'è anche la nera perché appunto adesso non ho una linea di eyeliner definita, quindi preferisco questa che è un pochino più naturale, ma se l'avessi avuta avrei optato per la colla nera, è comoda perché ha il pennellino. Aspettate sempre qualche secondo, fatela asciugare un po' e poi come vedete già è corta, quindi devo soltanto applicarla. Vado dall'alto e poi mi aiuto agli angolini con una pinzetta per sopracciglia. La spingo bene per farla attaccare e voilà. Come vedete sono molto discrete, ma la differenza c'è e si vede, vanno proprio ad infoltirvi questa parte finale. A me piace tantissimo questo effetto. Ora riprendo la palette di Anastasia, vado di nuovo nel color marroncino Incense con un pennello angolato e vado un attimino a scurire perché mi rendo conto che con le ciglia finte ho bisogno di dare più profondità allo sguardo.
Poi prendo un pochino di nero e vado a coprire la patina bianca che mi ha lasciato la colla, che un pochino lo fanno sempre. Vado anche a riapplicare un pelino di blush. Tranquille che questo di Rare Beauty va benissimo anche sulla pelle già settata con la cipria, perché appunto per lo stesso motivo adesso che abbiamo gli occhi fatti, il blush che avevamo prima si va un pochino a perdere perché gli occhi sono molto più intensi rispetto ai colori del viso. Illuminante immancabile, io vi consiglio questo di Catrice che è molto economico ma è veramente bello. Questo è lo 010 ma è molto bello anche lo 020 e lo 030, che lo 020 è un pochino più rosato, lo 030 è perfetto per me che sono chiara in estate perché sulla bronzatura ha proprio quell'effetto di oro un pochino più scuro che è stupendo. Ma questo invece è molto molto chiaro, è proprio un color platino, vedete, proprio per le pelli chiare d'inverno è perfetto. Per le labbra vado con una matita marrone, questa è la Bark di Vive, potete usare qualsiasi matita preferite. E vado a concludere con questo bellissimo rossetto nude di Catrice, questo è lo 030 e come vedete è il mio colore delle labbra. È un nude rosato, quindi mi piace abbinarlo a marroni molto scuri per bilanciare il tono delle labbra e vado a sfumare bene con un pennellino la matita nel rossetto. Eccoci alla fine del video, spero che vi sia piaciuto, fatemi sapere cosa avete preferito di più di questo look, io vi mando un bacione e noi ci vediamo alla prossima qui sul canale. Ciao!